Testa muzzata di sirena, giornale struppicciato, sirenetta Barbie, scarpa rossa con tacco alto, telefono bianco degli anni 60, coperta isotermica, bottiglia blu di plastica, coda grigia di sirena, ancora giornale sportivo, scatoletta di tonno, pamburello etnico, cubo, sei facciate con sirena in vasca da bagno, Naufragio Naufragio Grazie a tutti.